Buongiorno a tutti, benvenuti al canale di Lina Undina. Oggi vi presento una mia poesia che è stata scritta in bulgaro e io l'ho tradotta in italiano della mia raccolta di poesie che si chiama Un morire chiamato vita che è stata pubblicata in Sofia nel 2002 da casa editrice Abe. La poesia non è molto lunga perciò non dimenticate di iscrivervi al canale se volete farvi una raccolta delle poesie che metto io li metto nei commenti perciò potete scaricarli, stamparli e avere le parole. La poesia si chiama Lo so Lo so convivere con me quanto difficile sia Ma quanta gelosia hai Ma quanta gelosia Un giorno io lo so E anche tu lo sai Vedrai Traboccherai Vi ringrazio per l'attenzione E arrivederci alla prossima Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.